Pant'amissima la stacca, per un mondo diverso Vincontratto in modo diverso È dillo! Non ho voluto dire la perola, non ho voluto dire Sfai Oh non te li guardo più! Da me li guardo più! Vai a leggere! Sei fuori? Vai a leggere! Tu sei stedista E fai carolato e fai il notore, perché lo fai. E fai il candidato, e fai l'esodato, e fai il camminore, Questo è un po' il rettatore, un po' di amore, il demotivato, il socio umano, il tutto è scubato, perché lo fai, perché non te ne vai. Una vita in vacanza, una vecchia che balla, non te ne ho boccavazza, ma tutta la pasta che studi si va. Quanto diverso, nessuno che rompe... Bravo, adesso, bravo. Se vuoi, se vuoi, se vuoi, se vuoi, lavorare... Ben leggere là. Vivere per farlo d'arte, o lavorare per vivere, fare soltri per non pensare, cantare sempre, aspettare, vivere per stare male, stare con te ne ho boccavazza, partire per tornare... Una vita in vacanza, una vecchia che balla, niente nuovo che avanza, ma tutta la pasta che suona e che canta. Un mondo diverso, nessuno che rompe... ... ... Grazie